Va bene, va bene, gioca, gioca Tony, fai niente. Ok, ok. Ok, arriva. Mister. Vai Rosso. Vai Rosso. Non mi hai perso l'ora? No, non ci vuole fare l'ora. Vieni Cristian. Siamo al settimo, Frank. Siamo al settimo. Non si vuole fare l'ora. Dov'è? Vieni salvare l'ora. Guardi gli due. No, non mi ha perso il tempo. Vieni, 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 bravo. Vieni, vieni, bravo. Ah, vieni buoni, buoni Raffae. Vieni, bravo, bravo. Vieni, vieni, bravo, bravo, bravo. Vieni, vieni. Vieni, vieni. Vieni, vieni, vieni. Vieni, vieni. Ha caduto un frischietto! Qualcosa l'Andrea? Basta Andre! Basta Andre! Miste! Ma sono largo! Ma che stenderà? Calmo! Bella! E chi tira la? Minna Z! Va bene, va bene! Addo! Addo! Allì arriva con Gazzeveria, pure Cristian mandaci in porta! Vabbè, mandaci pure Diggi in porta la prossima volta! No, no, no! Bravo Cristian! Bravo Cristian! Uno! ith USA Fisca come in! Uhwa, mi f Fabio, mi fanni qua! Dio, for real! Serie a d'umapo calaldi? Sì, siamo! Qui ci hai ultimo... Ah, che c'èbile la pallida! Vai, vai, Zita! Vieni, Zita! Bravo! Vai, vai, Zita! Vieni, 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 vieni! Coppila, coppila, coppila! Bravo, Zita! Vieni, vieni, vieni! Vai, vai, vai! Metto! Uno, uno, uno! Tenga, con l'uomo! Uomo, uomo! Zita, faccia! Gioca, gioca! Ehi, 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 ehi. Grazie.